Signore e signori, ora inizio la consegna dei diplomi ai dottori dell'Università Ca' Foscari Venezia. Invitiamo a salire sul palco i dottori Lorenzo Abate e Sara Longo. Marielle Accardo, Fabio Loperfido. Matteo Agnoletto, Nadia Lopireva. Virginia Alberi, Irene Lorenzo. Manuel Alberton, Giada Lucchese. Samantha Aldorasi, Sebastiano Luisetto. Beatrice Alducci, Carlo Lunardi. Francesco Amadori, Asia Lunardonna. Ernest Amidanovski, Giacomo Lunardonna. Maria Andreska, Ui Luo. Giovanna Andriolo, Sara Maggioni. Francesca Ansovini, Sofia Malighetti. Silvia Antoniazzi, Laura Maluccello. Veronica Antoniazzi, Anna Clara Maniero Azzolini. Chiara Arcari, Elia Mantovani. Magda Baccichetto, Maria Elena Manzin. Niccolò Baggio, Edoardo Marafante. Laura Baiocco, Angelica Marchesanna. Roland Maracu, Filippo Marchesin. Michele Barale, Giorgia Marchesin. Sara Barbiero, Sara Marchetto. Alice Barretta, Deborah Marcolin. Elena Barison, Camilla Marcon. Lorenzo Baronna, Letizia Marconati. Chiara Basone, Jennifer Mariano. Elena Basso, Elena Marinoni. Barbara Battilana, Francesca Greta Maria Martera. Beatrice Bavato, Aurora Martino. Rossana Bedin, Lorenzo Martinuzzo. Chiara Beggiora, Giulia Mascherin. Greta Bellotto, Giacomo Mascherin. Michela Bellucco, Giorgia Maset. Gloria Benedetti, Mirea Mastronicola. Bianca Benevoli, Albert Christian Mathieu. Jessica Bergamini, Arianna Mazzoni. Valentina Bergamo, Emanuela Khelecimbebu. Gabriele Bernardi, Alessia Medici. Gabriele Bernardi, Alessia Medici. Alessia Medici. Alessia Medici. Bertin Eleonora Menonna, Margherita Bertolo Lucia Menozzi, Dora Bevilacqua Anna Mestriner, Ginevra Biacchesi, Matteo Mezzalira, Federico Bianco, Nicolò Michielin, Lorenzo Biasia, Giorgia Milanna, Silvia Bigai, Anna Milani, Eleonora Bignami, Matteo Minardi, Letizia Bizzotto, Giorgia Minello, Marchelian Blaceri, Lorenzo Miozzi, Valentina Bonfanti, Sara Mischi, Greta Bortolozzo, Manuela Mistrin, Alessandro Bosa, Corinne Moedin Murghietio, Fatima Buazzaoui, Virginia Montagna, Camilla Gaia, Bovina, Elena Montagnèr, Giovanni Brendolin, Paola Monti, Giada Abrianese, Cinzia Morasset, Cecilia Brocca, Ilaria Mottes, Manuela Buffo, Valeria Moz, Greta Anna Buga, Esmiralda Mucca, Massimo Buranel, Francesca Mussoni, Sara Burchiellaro, Melissa Muto, Federico Burkovic, Lucrezia Muzzolonna, Edona Bitichi, Francesco Nardin, Martino Cadorin, Cecilia Nasci, Claudia Caffiero, Alessia Michele, Claudia Calzavara, Marco Nicoletti, Jessica Camerotto, Giacomo Nobile, Riccardo Campana, Marilena Nuzzi, Gerardo Capocotta, Eizoghi Eobasee, Arianna Caprilli, Lara Olivucci, Teodor Caprita, Giorgia Orecchio, Anna Cariolato, Valentina Padovan, Lorenzo Carlett, Veronica Padovan, Daniela Carlino, Martina Padovani, Elena Carone, Laura Pagliarani, Maddalena Caronello, Alessandra Pagotto, Eva Carpenedo, Veronica Pala, Mary Carrara, Martina Palomba, Luca Carrer, Davide Paloschi, Serena Carrer, Gloria Paluan, Beatrice Casati, Giovanni Battista Palumbo, Paola Cassillo, Irene Pantarotto, Andrea Casonato, Francesca Papa, Gloria Cassetta Maioni, Camilla Parlato, Camilla Cenedese, Sofia Parolin, Sara Censori, Anna Parolo, Chiara Cervi, Alessia Pascon, Matteo Checchin, Benedetta Passaia, Yan Yin Chen, Michela Pedrini, Giorgia Chiaratti, Beatrice Peghin, Mattia Chioatto, Ilaria Pegoraro, Enrico Chizzali, Vittorio Pellizzaro, Sofia Cinarelli, Francesca Pellizzari, Marina Cinquegrana, Federico Penso, Enrico Civiero, Francesco Penso, Federico Civiero, Matteo Perli, Nicolò Codogno, Elena Piccoli, Giorgia Coletto, Sofia Pigato, Daniel Colombaro, Sofia Pigatto, Anna Colombo, Francesca Pincin, Chiara Comensoli, Karin Pintovieira, Giulia Corradin, Clara Isabel Pinton, Alice Costantini, Giulia Piovesan, Odette Costantino, Giulia Pistone, Anna Crepaldi, Giulia Pivesso, Ionut Katalin Kretan, Marta Pizzolotto, Anna Criscuolo, Irene Poletto, Elena Cristoio, Caterina Poli, Andrea Crosato, Francesca Poma, Martina Cunico, Vanessa Pozzi, Serena Darè, Elisa Pozzobon, Iai Cadiatu Daffè, Serena Previtera, Ilaria D'Agostinis, Michela Prota, Francesco Dalbello, Giuseppina Putrone, Pietro Dalfabro, Marco Quagliotto, Piero Dal Pozze, Elena Racaru, Leonardo Dallapalma, Eleonora Radighieri, Martina Dallariva, Elena Ragazzi, Alessia Damioli, Tommaso Ragghianti, Valentina D'Aprile, Matteo Rago, Valentina De Battista, Monica Costova, Ralenecova, Lucrezia De Biase, Angelica Ricci, Adelaide De Bortoli, Natalia Rinaldi Sergiuc, Gloria De Fazio, Giorgio, Eleonora Ristuccia, Erika De Giorgi, Benedetta Rizzo, Carlo De Iorio Frisari, Greta Roana, Gloria De Palo, Chiara Roncato, Camilla De Pretto, Cristian Rossetto, Sara De Rosa, Gilberto Rossetto, Maddalena Del Mutolo, Chiara Rovere, Riccardo Luigi Della Bruna, Daniele Salvador, Gaia Della Torre, Isadora Salvador, Stefano Di Giuseppe, Luca Salvagnin, Valentina Di Notte, Susanna Saporito, Monica Evgenieva Di Mitrova, Federico Sarti, Lorenzo Di Omeda, Antonio Sartiano, Alessia Dissegna, Alessandro Scatenburlo, Matteo Ditto, Giacomo Scatto, Suami Donè, Martina Schiavetto, Giulia Doni, Maria Stella Schiavo, Edwina Dussanto Sanamango, Marco Scinica, Mara Andrada Dragun, Giorgia Sclafani, Mara Andrada Dragun, Giorgia Sclafani, Maria Scobioala, Marida Egbon, Sofia Scortegagna, Beatrice Fabris, Alberto Scuccato, Iuri Falco, Virginia Scudo, Iuri Falco, Virginia Scudo, Iacopo Fameli, Gabriele Scussell, Niccolò Fantonna, Matteo Secco, Eleonora Fasolin, Alessia Segala, Noemi Favaretto, Angelica Semenzato, Carlotta Favaro, Martina Serafin, Federico Favaro, Beatrice Serena, Anna Favretto, Chiara Serpani, Elena Filippetto, Bianca Settimo, Marco Finocchio, Sara Sicolo, Elena Fiorentini, Silvia Simeoni, Manuel Fiorentini, Greta Simeonato, Gioele Foltran, Karin Smilovic, Andrea Forin, Lucrezia Solimano, Federico Forlin, Aurora Soncin, Isabella Fornasiero, Giulia Soranzo, Lara Forte, Francesco Sorgon, Alberto Franzin, Paolo Sotera, Bianca Franzini, Chiara Specos, Davide Frare, Nicole Spigolon, Alice Freguglia, Ludovica Spinella, Cecilia Furioso Cenci, Silvia Spinello, Marco Gaio, Alessia Spolladore, Vittoria Galeazzo, Agnese Stefani, Lucrezia Galli, Claudia Stella, Anna Chiara Gallon, Stefano Stefan, Galvan, Lisa Galvan, Sara Stroligo, Chiara Galvani, India Sturaro, Beatrice Garbugio, Anna Chiara Tallin, Riccardo Luigi Garola, Carolina Maria Tamberlich, Isabella Gasparin, Cecilia Tarsi, Silvia Gasparini, Maia Tavera, Gianluca Gasparotto, Francesca Tescari, Stefano Gerolin, Anna Lisa Tessari, Filippo Gesuele, Anna Tiberi, Greta Giacomini, Francesca Tiberio, Irene Gianangeli, Vittoria Ticli, Michele Gioacchini, Alessia Tinorra, Marco Giometto, Anna Toffoletto, Alice Giorato, Sonia Tolotta, Laura Giordani, Irene Tonetto, Irene Girotto, Arianna Tononna, Filippo Gnoato, Federico Tononna, Elisa Goffo, Eva Tonzar, Chiara Gonella, Irene Travaglia, Sofia Gottardi, Elena Trevisanello, Riccardo Massimo Greco, Luca Trincanato, Giorgia Griffoni, Elena Trivellato, Manuel Grimaldi, Iulia Ursache, Francesca Grossi, Diana Carmen Maria Valassutean, Caterina Gruden, Francesca Vargiù, Anna Guizzo, Clelia Verrecchia, Beryl Gungor, Gianluca Vetrali, Samantha Odai, Nicolò Vian, Katrin Ristova, Sofia Vianello, Taro Isciara Balducci, Giovanna Vicariotto, Era Islami, Dora Vidovic, Simone Iovon, Alessia Visentin, Elma Karic, Meiti Vogli, Saruideb Kaur, Pietro Volpato, Omaima Kayari, Beatrice Irohawada, Fortesa Krasniki, Emma Wulten, Yasmin Larabat, Sara Zaccaria, Filippo Laderchi, Giorgia Francesca Zaccaro, Matteo Lamonato, Sofia Zago, Arianna Lancedelli, Davide Zaia, Margherita Lanza, Noemi Zamberlan, Rachele Lanza, Petra Zambon, Lorenzo Lazzarato, Nicolas Zanardo, Sofia Leonide, Asia Zanatta, Alexa Lepuri, Simone Zanella, Miriam Lerda, Iada Zanette, Ana Karina, Lesizza Leal Leal, Chiara Zanettin, Sara Liberalato, Alessia Zaninna, Valentina Licci, Alessia Zaninna, Arianna Loconsole, Sara Zecchinna, Carlotta Guidolin, Beatrice Zennaro. Invitandovi nuovamente alla massima responsabilità e al decoro dello spazio che ci ospita, vi chiediamo ora di alzarvi in piedi. Siamo giunti alla fine di questa bellissima cerimonia. Ringrazio tutti per essere stati qui con noi e un ringraziamento particolare va alle vostre famiglie che vi hanno accompagnato. Un applauso per le famiglie. Vi invito anch'io a rispettare la piazza e la città che vi ha ospitati in questi anni e in modo particolare oggi durante i festeggiamenti. In nome dello Stato vi proclamo dottoresse e dottori dell'Università Ca' Foscari Venezia. Grazie a tutti.